SIGLA Io ci sono nato qua. Pensa che con Chiara si conoscemo da quando ero ragazzino. Prima che conosce Simone, ho combinato tutti i colori. Mazza quant'è bella l'arba da qua. Stalle bene un posto da vigilante, sto là da me. Non ti pare che mi metta a fare la guardia? La prossima volta avete sempre qualcosa. Chiedi ma a me. A Marcella. Lo sai che ti voglio bene, però così mi metti le casine pure a me. Guarda che gliela pago, guarda. Eh, bravo, comincia di dare gli esordi. Ma se lo paghi, questa storia finisce qui. Lascia perdere quella gente per te. Perché tu sei gente per me, tu. La nostra è un'attività limpida. Con tutti i permessi regolarmente firmati al Comune di Roma. Noi mo' pensiamo a fare sta stronzata la festa di beneficenza, uccidere l'accoglienza, l'immigrato. Marcella io voglio farvi agire. Mica voglio morirci qua. Marcella non fa niente. Non ne credo più. Insomma, me lasci da solo qua. Il male non esiste. La pace. O sa quando vuole. O sa quando vuole. O sa quando vuole. Liångo 4